Sempre caro mi fu quest'ermocolle, e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando, interminati spazi di là da quella, e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura, e come il vento, odo stormir tra queste piante io, quello infinito silenzio a questa voce, vo' comparando, e mi sovvien l'eterno, e le morte stagioni, e la presente, e viva, e il suon di lei. Così, tra questa immensità s'annega il pensier mio, e il naufragarme dolce in questo mare. Grazie. Grazie. Grazie.